Eccoci qui ragazzi e benvenuti in questa nuova puntata. Nella puntata di oggi ho pensato di parlarvi di come io personalmente regolo il mio pedale e i motivi per i quali lo regolo in quel modo. Faccio questa premessa perché, come sapete, ci sono tantissimi stili musicali differenti, tantissimi tipi di settaggi, ma soprattutto ogni piede è diverso. Verso la fine del video vi farò vedere come setto il pedale e voglio anche lasciarvi un mio punto di vista, un messaggio che voglio passare con questo video. Sigla e poi andiamo direttamente al pedale. Come sempre, prima di continuare con il video ti chiedo di iscriverti al canale, di attivare la campanella per non perderti le prossime uscite. Nel mio canale parlo di batteria, di batteristi, ci sono degli altri video, delle reaction, trovi tutto sul mio canale, quindi se ti interessa il discorso della batteria fatti un giro sul mio canale. Ovviamente ragazzi, io non pretendo di fare un video in cui ti dico sblocca il tuo pedale, se ieri non riuscivi a fare certe cose domani ce la farai. Semplicemente voglio dare un mio punto di vista e spiegare perché lo regolo in quel modo, le varie motivazioni. Knowledge. Per questo video ho deciso di tirare fuori il mio vecchio Mapex. Ho già fatto un video a confronto con un altro pedale, te lo lascio in descrizione se ti può interessare, dove vado a confrontare un pedale di fascia economica con un pedale di fascia professionale. Perché ho deciso di usare questo pedale? Beh, intanto perché è un modello molto basic, non ha molte regolazioni e soprattutto perché mi metto nei panni di chi ha appena iniziato a suonare, che ancora immagino non avrà una strumentazione a livello professionale. Quindi oggi andiamo back to basic sulle cose più semplici in assoluto, quindi un pedale base. Penso che tutti voi sappiate e conosciate le varie componenti del pedale, quindi la piastra, la catena, che è la trasmissione che collega la piastra al battente, e la molla. La cosa più importante da settare, secondo me, è la distanza, cioè l'inclinazione del battente rispetto alla pelle. Dopo tanti anni di vari pedali diversi e 1000 regolazioni, sono arrivato alla conclusione che per il mio piede la posizione migliore che ha il battente è quella di 45 gradi. Semplicemente perché è una distanza sufficiente dalla pelle battente, quindi non troppo lontana, ma neanche troppo vicina. E questo è un altro discorso molto importante. Il rimbalzo che ha il battente sulla pelle dipende da quanto è tirata la pelle, quindi da come avete accordato la grancassa. Quindi se avete una pelle molto tesa, ovviamente l'effetto del rimbalzo sarà molto più veloce. Cosa contraria, se avete una pelle poco tesa, un po' più morbida, il rimbalzo sarà più lento. Una volta capito questo rapporto, iniziate ad andare a provare le varie inclinazioni del battente. Attenzione! Nei pedali di fascia economica, o almeno è sempre stato così, magari adesso li hanno un po' migliorati, non si può andare a regolare indipendentemente l'inclinazione della piastra e l'inclinazione del battente, cioè sono collegati, quindi una volta che si va a regolare l'inclinazione del battente vedete che anche la piastra sale. Nei modelli di fascia più professionale, quelli un po' più costosi, invece queste due componenti sono autonome, quindi si può decidere di inclinare la piastra mentre il battente rimane così. Ed è quello il grande plus di un pedale professionale, ovvero che hai veramente infinite regolazioni. Qua invece siamo un po' più obbligati, quindi anche il discorso del 45 gradi è perché è una posizione che fa comodo perché non ho né la piastra troppo bassa né la piastra troppo alta, che dopo dovrei suonare con il piede così e inizierei a avere male alla gamba. E già questo è un buon consiglio che vi potrà aiutare molto perché è una posizione molto intermedia, ok? Accorgimento numero 2. L'altezza del battente. Quanto lo tengo alto sto benedetto battente? Abbassarlo o alzarlo comporta ovviamente un cambio di feeling, perché più lo teniamo alto ovviamente più questo peso sarà pesante, quindi anche per noi risulterà un po' più pesante da spostare. Più questo va in giù, il peso sarà minore. Quindi diciamo che l'altezza del battente dipende molto da due fattori: il vostro modo di suonare, quindi se siete abituati proprio ad accarezzare il pedale oppure se siete abituati a pestare, quello dipende anche molto dal genere, e la dimensione della cassa. Se domani mi dovessi trovare a registrare con una cassa o a suonare con una cassa da 26, che è una misura enorme, di sicuro non porterei il mio battente al centro della cassa, perché uno, andrei a fare una fatica incredibile perché il battente diventerebbe ancora più pesante, e due, su una cassa di quelle dimensioni, anche se non viene colpita esattamente al centro, diciamo che ci può andare bene, ok? Quindi questo era tutto quello che avevo da dire sul battente. E non ho altro da dire su questa faccenda.
Dopodiché il battente è l'unica componente dei pedali che si può proprio intercambiare. Ce ne sono di 1000 tipi, di spugna, di legno, di plastica, di metallo addirittura, non ho idea di chi li usa, ma ci sono anche di metallo, quindi in quel caso lì ci si può sbizzarrire. Ultimo fattore che forse è uno dei più importanti insieme all'inclinazione della piastra e del battente. La molla, ragazzi. La molla cosa fa? Vedete questo braccio qua? Praticamente cosa fa? Ruota insieme alla camma. La camma è questo pezzo qui dove passa la catena. Quindi quando questo scende, il braccio ruota insieme a lui. Il braccio è collegato alla molla, quindi quando questo si muove la molla di conseguenza si alza, quindi si tira. E tu ti chiedi, se non sei un batterista, a che cavolo serve? Serve tantissimo perché se non ci fosse la molla tu daresti il colpo, ti tornerebbe indietro il battente, ti toccherebbe il piede e rimarrebbe lì. Di base la molla più è tesa più il pedale sarà duro da premere, però sarà anche più veloce il ritorno del battente. Invece se la molla è molto molle, quindi non è per niente tesa, avrete un ritorno molto più lento ma un controllo maggiore del colpo. E qua ragazzi arriviamo a come io setto il pedale, quindi battente 45 gradi rispetto al suolo e di conseguenza la piastra lo segue. Io la molla la tengo praticamente non tesa, quando premo il pedale praticamente non tende, non è come se non ci fosse, c'è, però è proprio una cosa leggerissima che quasi non la sento. Ho provato per tante volte ad aumentare la tensione della molla anche in maniera lieve, però vedo sempre che ho un ritorno del battente troppo veloce che non mi piace. Come sempre ci tengo a lasciare un messaggio a chi mi guarda: il pedale non fa il piede e un pedale costoso non è detto che possa suonare meglio di uno di fascia economica. Mi spiego. Dovete suonare, dovete allenarvi, dovete provare tanti settaggi, dovete fare un po' degli esperimenti, tendere la molla, cercare di alzare, inclinare la piastra, insomma. Basta! Basta! Non ce la faccio più! Non ti sopporto più! Sei scassato! Se avete questa curiosità, ovviamente, se invece siete già bravi così, vi va bene così, siete a posto. Però per chi avesse la curiosità di spingersi un po' più in là con il pedale, di suonare anche cose che magari pensava impossibili, ci sono tante tecniche sul pedale, tanti tipi di regolazione. La regolazione non è che ti fa diventare bravo. Quindi il concetto che volevo passare oggi è che alla fine quello che conta davvero è il vostro piede, la vostra costanza. Con il vostro piede intendo proprio quanto vi allenate, quindi state pure sicuri, come in tutte le cose nella nostra vita, più lo fate più diventerete bravi. Ovviamente più settaggi proverete, più pedali proverete, più acquisirete conoscenza e padronanza. Oggi volevo solo farvi vedere come setto io il pedale e lasciarvi un po' questo messaggio. Quindi ragazzi, se vi è piaciuto il mio video iscrivetevi al canale, lasciate un like, attivate la campanella, ci sono ancora molti video in arrivo e ce ne sono già tanti caricati, quindi se non mi conoscevi vai a farti un giro sul mio canale e ci vediamo al prossimo video. Ciao!